Salve amici delle stelle di Riccardo Sorrentino, siamo nell'antica Cerchia, praticamente l'antichissima Pozzuoli. Ecco uno degli antichi ingressi che portavano alla vera antica Pozzuoli, cioè al Rione Terra che poi fu abbandonato per le minacce del bradisismo nel 1970, ma che fu fondata dai greci nel 529 a.C., quindi veramente parliamo di un piccolo agglomerato urbano che ha vissuto tante evoluzioni storiche, quindi prima i greci, poi i romani e poi praticamente fino ai tempi di oggi, dove Pozzuoli è diventata veramente una cittadina da visitare, cioè ci sono bellezze straordinarie. E il 17 agosto c'è la luna in acquario, però il sole è leone, quindi c'è questa opposizione astrale, una luna quasi piena che mi fa dare il buon onomastico a Giacinto e Carolina, ma soprattutto mi fa dire all'Ariete hai davvero una bella energia e se non è così cerca di cambiare compagnia per non sciupare la vacanza. Toro, giornata no per la luna storta, ma se fai il solitario e spingi il partner a starsene per conto suo, sprechi una Venere che ti vuole coccolare. Gemelli, ci sono ancora tante ansie e incertezze, ma approfitta della luna tornata bella per essere più grintoso e deciso. Cancro, affari, fortuna, gioia, amore, le stelle sono ancora con te, ma presto ti chiederanno di impegnarti di più, quindi ora datti da fare. Leone, la luna quasi piena opposta esaspera l'insofferenza, ma un regalo può migliorare la tua posizione sentimentale. Vergine, affrontare tutto con saggezza non è sempre sensato. In vacanza spesso è l'istinto che deve guidare i tuoi passi ed ora te lo puoi permettere. E passiamo al segno della bilancia. Ottima forma e grinta e stasera con la luna piena amica sulla passione. Se sei single, un probabile, improbabile arrivo, un intrigante invito. Scorpione, oggi con la luna piena ostile, solo la gelosia o l'organizzazione della famiglia ti possono mandare momentaneamente in tilt. Mettici un po' di libero arbitrio in più. Sagittario, giornata da dedicare agli amici, alla vacanza, allo sport, all'eros. Sul lavoro invece, anche in amore, cerca di non correre rischi inutili. Capricorno, sai di nuovo come goderti la vita e già questo mi sembra un ottimo segnale, ma oggi sii un po' più disponibile e leggero. Acquario, luna quasi piena nel segno per dirti che ora puoi avere più fiducia, perché anche se non sembra, il successo è più vicino di quel che credi. Pesci, è tempo di concentrarsi meglio sia su di te che sul tuo progetto, ma se non puoi fare da solo, devi sceglierti bene i collaboratori. Ciao a tutti amici delle mie stelle e a domani.